Costa degli Ulivi è la storia di un sogno. Io ero qua tanti anni fa, in tempo di guerra, quando a Verona i cosiddetti alleati bombardavano e ci siamo trasferiti con la famiglia qui a Fumane perché era una zona tranquilla. E quindi ho passato 3 anni della mia infanzia in questo posto e mi è sempre rimasto nel cuore. Da qualche anno nella coltivazione della vigna abbiamo abbandonato completamente i prodotti di chimica, i prodotti cosiddetti di sintesi e anche le materie plastiche. Tutto quello che facciamo in campagna tentiamo a farlo con prodotti naturali. Si lascia questo piccolo perché da qui poi nascono i 2 tralci per l'anno prossimo, sempre più bassi. Faremo una piccola conversione del vigneto e la facciamo come si faceva nei tempi antichi, senza usare neanche fil di ferro. Faremo pali di castagno, traverse in castagno, legature con corde naturali e quindi arriveremo a un tipo di cultura come ai tempi di Roma o quasi. Insomma, come si coltivava 2000 anni fa, perché qui 2000 anni fa veniva fatto un vino molto buono che è nominato da molti autori latini, in particolare da Svetonio, e che era chiamato retico, che era il vino proprio qua della zona della Valpolicella. Per fare un'uva buona bisogna avere molta cura, a partire dalla potatura della vigna, dalla legatura, dalla scacchiatura e da tanti altri piccoli particolari che nel tempo bisogna seguire mese per mese, direi giorno per giorno.
volutamente tralasciato di piantare vigne dappertutto, perché ho lasciato gli spazi liberi. In architettura si chiamano piani di riposo. Quando tu vedi una struttura, devi avere una parte della struttura dove l'occhio riposa, e lo stesso è in campagna. Ci vogliono i piani di riposo anche in campagna, dove uno può rilassare lo sguardo. Non deve essere aggredito da una marea di vigne. Deve vedere il prato, deve vedere la pianta di ciliegio, deve avere la diversità dei colori. Sto tentando di ricostruire un angolo di Valpolicella dove uno arriva e capisce che è in Valpolicella, ma soprattutto capisce che è in un posto dove le cose sono fatte con cura e con passione. Io ho un ricordo bellissimo. Quando ero ragazzo, sui 14 anni, d'estate passavo molte giornate in campagna. Allora c'era la mezzadria e noi avevamo un mezzadro che si chiamava Clemente ed era una persona straordinaria. Io ho imparato da lui come si vuol bene a una vigna, perché bisogna voler bene a una vigna, perché lui tutte le mattine passava a guardarsi i grappoli d'uva, a vedere come maturava e curava tutto con molta passione. La cura massima in campagna permette di avere una vigna ed un'uva buona e poi di conseguenza avere un vino buono. L'olivo è una pianta madre, è una pianta fondamentale, è la pianta della vita. Ci sono una serie di fattori che sono importanti per avere un olio buono. Coltivare bene l'olivo, raccogliere l'olivo al momento giusto, un po' prima della maturazione, perché non deve essere mai troppo matura. Riusciamo a frangere l'olio nel giro delle 24 ore e quindi a conservare gli aromi e i profumi. L'olio buono deve lasciare in bocca un sentore di amaro e anche un attimo di aggressività, e questa si sente in gola.
Per capire bene del vino bisogna capire in campagna cosa si fa per fare il vino, qual è tutta la trafila, tutti i momenti, i passaggi. Noi qui facciamo anche il pane ogni mattina, fatto con farina buona, coi tempi giusti di lievitazione e di cottura. In cantina non usiamo baricche, usiamo botti di rovere di una certa dimensione che rilasciano un sapore di legno abbastanza tenue. Noi usiamo il legno non per dare sapore al vino, ma perché siamo convinti che il vino deve respirare. In una botte d'acciaio il vino non respira, non ha scambio con l'esterno. Quindi se lo si fa fermentare in una botte di legno ha sempre uno scambio con l'atmosfera. Indiretto, attraverso il legno però è uno scambio importante per avere buoni risultati. Il vino non va costruito in cantina con la chimica. Il vino va costruito in campagna con la passione per coltivare la vigna e l'uva. Da una buona raccolta d'uva si ha un buon vino. Da una cattiva raccolta di uva si può avere anche un vino decente, ma non è mai un vino genuino.